Oggi parleremo di come riconquistare la fiducia della persona amata. La fiducia è un elemento molto importante all'interno di una relazione e soprattutto è importante ristabilirlo quando la relazione finisce. Io sono Domenico Iapello, sono un Love e Life Coach formato in PNL del 2011 e oggi inizio subito col dirti che il primo elemento di cui tenere conto è proprio l'analisi degli atteggiamenti che ci sono stati negli ultimi periodi. O meglio, la perdita di fiducia avviene per una singola azione, un singolo avvenimento, oppure perché ci sono state tutta una serie di circostanze e di situazioni che si sono ripresentate nel tempo. Questo bisogna stabilirlo sin da subito, perché lavorare su un singolo avvenimento è una cosa, lavorare su una totalità di situazioni che si sono verificate soprattutto negli ultimi periodi, che poi piano piano hanno portato anche alla fine della relazione, allora quello è un altro aspetto. Quindi carta e penna e prima cosa di tutto stabilisci questa cosa qui. Il secondo importante aspetto riguarda la gestione. Ora, questa persona è felice di passare del tempo con te, di ricevere le tue comunicazioni, i tuoi messaggi, le tue chiamate, di incontrarti. Questo è un altro fondamentale elemento da stabilire, perché sapere di avere davanti una persona totalmente fredda, totalmente distaccata è un po' diverso rispetto a dover gestire alcune cose che a causa della perdita di fiducia si sono un po' destabilizzate. Ora, nel frattempo ti consiglio di dare un'occhiata a questo video che troverai qui sopra e che ti spiega più nello specifico cosa succede quando perdi una persona e quando c'è proprio la paura di perdere una persona, quali sono gli atteggiamenti che si innescono e come puoi risistemarli sin da subito. Il terzo step, è quello strategico, ti permette di individuare 3 emozioni che hanno caratterizzato in positivo la vostra relazione. Ok? Quindi prima di tutto ti siedi comodamente e individui quali sono quelle 3 emozioni che hanno caratterizzato la parte bella della vostra relazione. E poi manderai un solo messaggio a settimana, quindi per 3 settimane, un'emozione a settimana, cercando di veicolare appunto questa emozione qui. Ora ti faccio un esempio pratico. Se hai individuato come emozione la sorpresa, ok? Poteva essere un'emozione bella che avete vissuto durante il periodo in cui siete stati insieme, allora quello che ti chiedo di fare è proprio di mandare un messaggio dove scrivi ciao, più avanti, ora non ti dico quando, c'è una sorpresa che ho riservato per te. Non chiedermi altro, a presto. Quindi cosa fai? In realtà fai una sorta di parentesi su questa emozione senza entrare molto nello specifico, senza dare dei dettagli specifici e soprattutto cercando di rimanere un po' nel mistero, senza svelare nulla e in maniera veloce, in maniera immediata. Ok, quindi non stai a soffermarti cercando di capire come sta, come non sta, cosa fa, cosa non fa. Ok, il tuo obiettivo è proprio quello di veicolare questo messaggio e uscire di scena. Mettimi alla prova, cerca di capire come andrà questa strategia e poi se ti va ne parliamo. In descrizione di questo video trovi il mio numero di assistenza WhatsApp per mezzo del quale ti puoi mettere in contatto con me. E poi se questo video ti è piaciuto ti chiedo un piccolo piacere, metti un like o commenta e perché no, iscriviti al canale. Un abbraccio e alla prossima. Ciao!